è fatta hai finito pensavo ti ci volesse di più sembra che mi stia dando un po di tregua prendiamo devo continuare a lavorare si che deve lo farò al prossimo allora scrivere far uscire le parole devo parlare continua sarò come un animale predato se non potrò scrivere come un cane affamato no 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 continua ti farò continuare io mi sento come se veleggiassi nelle tenebre